Ancora un compleanno, quello di Claudia Mori, con tutti gli auguri del TG2. Vediamo un ritratto di quest'artista indissolubilmente legata al marito Adriano Celentano. Il servizio è di Bruna Fattenotte. Ciao, sono il debutto giovanissima, sensuale e talentuosa, dietro microfono, davanti alla cinepresa. È uno slalom senza steccati, quello di Claudia Mori, tra musica e cinema. Ed è proprio un film a far scattare il colpo di fulmine della vita. Galeotto, il set della pellicola, uno strano tipo. Ma cosa vuole lei da me? E voglio la tua pelle, ecco che voglio! È il 1963, l'anno dopo, in gran segreto, le nozze con Adriano Celentano. Comincia così uno degli amori e dei suoi delizi più duraturi, la coppia che ha fatto sognare e cantare l'Italia. Siamo la coppia più bella del mondo. Due guerrieri innamorati, come ha scritto lei stessa nel libro pubblicato per festeggiare le nozze d'oro, tre figli insieme e una carriera che non la vede solo moglie di. Ha dedicato i suoi versi più belli, lei gli è stata accanto. Insieme hanno saputo duettare al meglio nei film, sui palchi, nella vita. Fondamentale nelle strategie musicali del marito, una produzione che ha segnato il costume e la storia della nostra canzone. Io non so parlare d'amore. Il primo applauso lo cerco sempre da lei, ha detto Celentano, amica, compagna e sempre musa. La musica con un'anteprima, il nuovo